Entra di sistemare questa situazione Si, sa, ve, scelgo, te! Sveglia di soffitto, il desiderio si avvera! Sei pronto a soffiare e risoffiare per spazzare il muschio via? Soffietto, prova più forte, so che ce la puoi fare Eccefizia! Aspetta, quando hai respirato il muschio si è staccato e ti è andato dritto in bocca Puoi respirare quello che rimane? Oddio, muschio mio! Fantastico, sei più potente di un super mega stirapolvere, soffietto! Fatto, tutto sistemato! Volevi dire che dobbiamo ringraziarti? È il tuo momento, Raffry! Fuori dallo zainetto! Di stasze, scelgo, te! Su, svegliati, Raffry! Il desiderio si avvera! Tieni qui pronto, Raffry! E anche tu, Bartleby! Sta per arrivare il freddo! Ah, meno male che alle zampe non mi servono guanti! Pensi davvero che Raffry riuscirà a congelare tutto questo? Ci dobbiamo provare! È ora di congelare un po' di muschio! Il muschio è smesso di crescere! Bene, continuiamo! Zig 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 scomparire per tutti gli arcobaleni ma è grandioso Fera ti ringrazio è stato piacere vostra maestà andiamo Battalby seguimi da questa parte il muschio è sparito il muschio è sparito ora mi ricordo una palla di succo gigante che sta facendo venire sete siete pronti? preparatevi a vini straveri soffio e terraffro ci hanno aiutato a pulire quel muschio ma Volgina ha spremuto succo sa su per tutto quanto il regno adoro il succo sa su e sta benissimo con i claggar pescettosi con me ho il desiderio perfetto per attraversarlo zip zap zee scelgo te svegliati elastici il desiderio sia vera elastici ci aiuteresti a passare il maratro e voi ottima mira ora proviamolo bello molleggiante ma sembra resistente andiamo ho un desiderio luminoso zip zap zee scelgo te su svegliati Lumi il desiderio sia vera ciao Lumi sei pronta ad abbagliarci con la tua splendida luce non essere timido ti terrò io piccolino cos'era quel rumore? aspetta torna qui Lumi va tutto bene puoi tornare ora la desideriopedia l'aveva detto che Lumi è un fifone a volte e questa è una di quelle volte vero? credo di sì ehi hai sentito? Lumi eccoci qua non c'è bisogno di avere paura siamo qui non riesco a raggiungerti sì prova con il tuo bastone forza vieni una coccola sarebbe d'aiuto luce perfetta grazie Lumi e grazie a te Rocky se non fosse stato per te Lumi sarebbe ancora in fondo a quel crepaccio è il momento di esprimere un desiderio zip zap zee scelgo te su svegliati tentacolino il desiderio sia vera ciao tentacolino vedi quel punto gocciolante è fin lì che devo andare ma non credo di poterci arrivare Rocky puoi aiutarmi tu? puoi rimbalzare verso di me come hai fatto prima? tu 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 ehi mi è venuta un'idea se ribalziamo abbastanza in alto insieme metteremo tentacolino nel soffitto pronto? get it go wow wow tentacolino riesci ad allargare quel punto gocciolante? così uscirà più acqua ce ne serve di più devi spingere più forte tentacolino ci puoi riprovare? puoi farcela tentacolino io credo in te chissà se funzionerà sì ha funzionato ora gira tentacolino gira gira e spargi l'acqua così si fa benissimo sì bravissimo grazie tentacolino ora torno nello zaino è il momento di usare il mio primo desiderio zip zap zee scelgo te su svegliati shakerino il desiderio si avvera sei pronto shakerino? riesci un poco a shakerare? per aiutare bingo bongo a ridacchiare? non sta funzionando allora proviamo ancora muoviti più veloce shakerino si balla un pochino mi scuote il pancino balliamo alla grande shaker adibrutto shaker adibrutto shaker adibrutto vai mi shaker mi muovo e non so più dove mi trovo accipicchia shakerino ha fatto davvero un bel suono voglio provare hey gran bel ritmo bum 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 mi è appena venuta un'idea bingo bongo ama sentire della bella musica se suoniamo ancora forse allora si rallegrerà so chi sta cercando di non ridere coraggio vedo un sorriso sorridi un pochino di più oh va bene d'accordo ce l'hai fatta vera mi hai fatto ridere anche se non volevo farlo sei brava grazie bel lavoro shakerino balli alla grande ora torna nello zainetto il mio desiderio boing boing ci farà mantenere il ritmo saltando su e giù zip zap zee scelgo te su svegliati boing boing il desiderio sia vera boing boing puoi fare un ritmo scatenato per ballare a perdifiato? benissimo boing boing inizia a saltare inizia a saltare calmo calmo non così veloce puoi saltare a ritmo più calmo boom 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 oh oh eccolo ora sì che ci siamo ora sì che ci siamo 450 il momento forse allora suoniamo un po' Oh, dai, che ti scatenerai Chi è che balla di più Il ritmo d'assù Balla anche tu di più Big Bango, stai facendo faville! Stanno ballando tutti quanti! Sei davvero un DJ fantastico! Oh, Vera, ti ringrazio! Sono contento! Forse loro non ci sentono! Non preoccuparti, me ne occupo io! Zip, zap, zee, scelgo te! Svegliati, Pom Pom! Il desiderio si avvera! Allora, Pom Pom, sei pronto a sparare al massimo volume? Forza! Spargiamo la tua musica in tutto il regno! Sì, sta funzionando! Hai salvato la super mega festa da ballo! Allora, Crescino, sei pronto? Zip, zap, zee, scelgo te! Su, svegliati, Crescino! Il desiderio si avvera! Puoi far crescere un fungo per bloccare quel geyser come un tappo su una bottiglia? Allora, Cresci, Cresci, Cresci! Ecco che arriva oltre acqua! Ha funzionato! Grazie, Crescino! Bubba, mi servi tu! Zip, zap, zee, scelgo te! Su, svegliati, Bubba! Il desiderio si avvera! È una bella giornata per nuotare, Bubba! Sembra che l'acqua del fiume sia tutta sotto quella collina Su cui si trova il grosso geyser Ma l'acqua del fiume sta salendo così in fretta! Torniamo indietro, da quella parte! La, guarda! Un Puffi Paffuto nei guai! Sta bloccando l'altro percorso del fiume! Mi scusi, signor Puffi Paffuto Ma sta bloccando uno dei corsi del fiume È incastrato? Posso gentilmente disincastrarla? Va tutto bene Non volevo spaventarla È davvero spaventato, vero? Scommetto che quando è spaventato si gonfia Mi sbaglio? Perciò devo farlo sgonfiare Dovrò farlo calmare Il mio terzo desiderio! Ninna Nanno! Zip, zap, zee, scelgo te! Su, svegliati, Ninna Nanno! Il desiderio si avvera! Ci serve della musica rilassante, Ninna Nanno Riesci a farla? Sembri ancora un po' preoccupato Lascia che ti canzi una canzone Ninna Nanna, Ninna piccolo Un bel rispiro e poi dormi un po' Dolci sogni tu farai Se belle cose ora penserai È libero, signor Buffy Paffuto! E il fiume scorre di nuovo! Ce l'hai fatta, Ninna Nanno! Ti ringrazio! È ora di tornare nello zaino! Ora è il momento! Zip, zap, zee, scelgo te! Svegliati, Legolo! Il desiderio si avvera! Va bene! Adesso riuniamo tutti i frutti in uno solo! Bene, Legolo! Fai girare la ciotola il più veloce possibile! Forte! Vediamo se ha funzionato! Frucchi! Ce l'hai fatta, Legolo! Ottimo lavoro! Lo rendo più piccolino! Zip, zap, zee, scelgo te! Su, svegliati, staturino! Il desiderio si avvera! Sei pronta a far tornare i frutti, piccolino? Ai vostri posti? Pronti? Via! Bene! È abbastanza piccolo, staturino! Oh-oh! Zee ha detto che avrà dovuto schioccare le dita per firmarlo! Oh no! Non ci riesco! Bartleby, schiacca le dita anche tu! Ma io non ho le dita! Fermi, ci penso io! Sono brava a richiamare l'attenzione! Rookie! Frucchi è passato dal buco della serratura! Dobbiamo salvare il mio cucciolino! Questa porta è chiusa a chiave! Non so dove sia la chiave! La serra è chiusa! E io devo entrare dentro! L'unico modo è seguire i frutti attraverso il buco della serratura! Lo so che ti sto chiedendo di fare del lavoro in più! Ma puoi rimpicciolirti? Grazie, Statorino! Andiamo, Bartleby! Bartleby? Bartleby! Dove stai andando? Vado via! Perché dici così? Saremmo dovuti andare alla laguna rimbalzosa e a scivolare sui calzini! Ma hai passato tutto il tempo con il tuo nuovo migliore amico! Ma sei tu il mio migliore amico! Davvero? Ma certo! Anche Fruki è mio amico! Anche se passo del tempo con altri amici! Non vuol dire che ti voglia meno bene! Veramente? Certo! Sei il migliore amico che si possa avere, Bartleby! E lo sarai per sempre! Promessa da amici! Promessa da amici! Fluttuo! Forza, al lavoro! Zip, zap, zee! Scelgo te! Su, svegliati, Fluttuo! Il desiderio si avvera! Prepararsi al decollo! Questa bolla viaggia veloce! Corriamo verso il fiore! Arriviamo ai suoi petali! Correte, correte! Ci siamo quasi, amici! Sì, ce l'abbiamo fatta! Grazie, Fluttuo! È ora di tornare nello zainetto! Tocca a Tip Top! Zip, zap, zee! Scelgo te! Su, svegliati, Tip Top! Il desiderio si avvera! Tip Top, fai una pila! Ciccicchia! Sono così carini! Oh, quei piccoletti sono tosti, eh! Ottimo lavoro a Tip Top! Ora che ci sono loro, aiutiamo Grisetta a togliere i cristalli dalla torre! Gonfiotto diventa enorme! Copriamo un po' di luce! Zip, zap, zee! Scelgo te! Su, svegliati, Gonfiotto! Il desiderio si avvera! Allora, Gonfiotto, è ora di diventare enorme! Oh, sei davvero gigantesco! Quella coda! Dove può mettersi Gonfiotto per coprire la luce? Mi aiuti! Preso! Coraggio, Bartleby! Da questa parte, Gonfiotto! Funziona, Bartleby! Scivolo baleno, è ora di usare il tuo scivolo! Zip, zap, zee! Scelgo te! Su, svegliati, scivolo baleno! Che il desiderio si avvera! Ciao, scivolo baleno! Hai bisogno che crei uno scivolo fino alla cima del castello di Griselda! Vai, scivolo baleno! Forza, Bartleby! Ma siamo alla fine dello scivolo? Zee ha detto che possiamo scivolare in su o in giù con scivolo baleno. Ricordi? Oh, lo devo assolutamente provare! Si scivola! Saliamo sul scivolo baleno! Torva di qua, di là, e di qua! Vera? Non è il momento di giocare! Non è per noi! Serve a portare i cristalli giù sotto il castello! Allora, amici, mettete i cristalli sopra scivolo baleno e lui li farà scivolare giù velocemente! Bravissimi, Grismo! Non così veloce, mi raccomando! Ce l'hanno fatta! Andiamo! Ehi, guardate! Rimettono i cristalli al loro posto per ricostruire il pilastro! Grazie per il tuo lavoro, Tip Top! Ora puoi riposarti! Ottimo lavoro, scivolo baleno e gonfiotto! Non ce l'avremo mai fatta senza di voi! Allora, Bartleby, usiamo il primo desiderio! Distraiamoli dal loro aiutare! Zip, zap, zee, scelgo te! Su, svegliati, Scintillo! Il desiderio si avvera! Ciao, Scintillo! Spara un po' di fuochi d'artificio, così i piccoli aiutanti faranno... E... Così va meglio! È uno spettacolo incredibile! Lo puoi dire forte e non è ancora finita! Adesso, i piccoli aiutanti si distrarranno! Continua, Scintillo! Mentre noi raduniamo tutti i piccoli aiutanti con il secondo desiderio! Sei pronto, Bloxo? Zip, zap, zee, scelgo te! Su, svegliati, Bloxo! Il desiderio si avvera! Va bene, Bloxo! Sei pronta a trasportare un mucchio di piccoli aiutanti per noi? Uila, piccoli aiutanti! Venite da noi! Ecco, questo è il posto perfetto per ammirare i fuochi d'artificio! Insieme ai vostri amici e... Oh, accipicchia! C'è bisogno di una bella pulita! Stai portando via tutti i piccoli aiutanti? Posso tenerne almeno uno, vero? No, scusa, Griselda! Beh, almeno mi restano i miei cari Grismo! Diciamo che aiutano! Vera, sta funzionando! Adorano Bloxo! È perfetto! Oh, sì! Questo è mio! Oh, va bene, vieni, lo puoi usare! Andiamo a prendere gli altri sparsi nel regno! Adesso è l'ora di chiamare di qua! Zip, zap, zee! Scelgo te! Su, svegliati di qua! Il desiderio si avvera! Suona una bella musica per farci seguire! Non vedo nessuno dei piccoli aiutanti che ci segue! Tu li vedi, Bartleby? Bartleby? Che succede? Wow! Che sensazione strana! Se non sappiamo quale canzone suonare per gli aiutanti, continueremo a provare finché non troveremo quella giusta! Continuiamo a provare! La musica sembra funzionare! È vero! È quella giusta! Belli piccoli amici! Adesso andiamo! Su, su! Non serve fare tutta questa confusione! Il ponte della città verrà completato presto! Ne sono più che certo! Uh-huh! Urrà! Stravigliante! Grazie, Vera! È l'ora di esprimere i desideri! Zip, zap, zee, scelgo te! Su, svegliati i lattici! Il desiderio si avvera! Buongiorno, elastici! Giochiamo ad acchiaffarella con Martelby! Oh! Io esco a vedere casa nostra da qui! Oh, no! Sta volando dritto verso il castello arcobaleno! Siamo fermi! Siamo fermi! Le cose si stanno mettendo bene! Ho parlato troppo presto! Collaboo, mi servi tu! Zip, zap, zee, scelgo te! Su, svegliati, Collaboo! Il desiderio si avvera! Sei in forma, Collaboo! È ora di scivolare e diventare super appiccitosi! Mi date una mano a spingere Bartolby verso Collaboo, senza doverlo toccare! Riarcobaleno, volete provare voi? Splendente blu! Ne sarai molto contento! State pronti! Uno! Due! Tre! Tirate! Urrà! Sembra funzionare! Collaboo sta staccando tutto quanto da Bartolby! Ah! Il mio frucolottolino adorato! Sei salvo! Se vuoi attaccarti a qualcuno, assicurati che sia io, va bene? Ha funzionato! Sono libero! Woooo! Sì! Evviva, Bartolby! Collaboo ce l'ha fatta! Sono così felice che sia finalmente finita! Orecchi aperti, Zizou! Entriamo in azione! Zip, zap, zee, scelgo te! Su, svegliati, Zizou! Il desiderio si avvera! Ciao, Zizou! Sei pronta a fare il pieno di energia? Bene! Ho bisogno che carichi tutta quanta la forza attrattiva della Bartolpalla, d'accordo? Stai andando alla grande, piccolo Zizou! Rimettiamo tutta la forza attrattiva dove dovrebbe stare! Stai pronto, Zizou! Adesso! Ci siamo riusciti! Tieni! Scusa per l'energico mando! Scusa per l'energico mando! Sì! Viva! Mi viene da piangere dalla gioia Avete proprio fatto un ottimo lavoro Vi ringrazio tanto Vediamo se Sentinella riesce a individuare qualche indizio al di là di tutto questo chiasso Senti niente Sentinella È un bel gioco di parole Questo sì che è un amplificatore Prova un altro rumore Stavolta mi copro Non c'è niente che può sembrare un indizio Puoi provare ancora? Ecco, questo è un indizio Gnam, gnam, gnam È il suono che avevamo sentito Sentinella, scopriamo da dove proviene Vai da quella parte Io vado di là Sì, da quella parte Già è da questa Ti abbiamo scovato, ladro di bacche Buongiati Da quella parte Pronto all'azione? Sniff, sniff Sip, zaps e scelgo te Sospediati, sniff, sniff Il desiderio sia vera Il soletico Ascolta Potresti annusare per noi il profumo di quella bacca Per cercarne altri come quella Wow, sniff, sniff È un super chiudo Eccolo, il ladro di bacche Eccoti con le bacche nel sacco Allora, dove sono tutte le altre bacche? E perché le hai volute rubare? Ehm, Bartleby? Senti, sto interrogando il nostro sospettato In modo molto gentile Puoi apprezzare? Peccato che non sia il ladro di bacche Guarda le sue zampe Sono molto più piccole Delle impronte che abbiamo trovato Ma, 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 ma Sta mangiando le bacche? Forse questo piccolino ha solamente Trovato qualche bacca caduta E se l'ha mangiata Oh, sdolcinata coccolosità Va bene, non ha rubato le bacche Ma forse ha visto chi è stato Hai ragione Hai visto una creatura Con le zampe enormi Venire in questa direzione? Oh, in quella? Ci potresti solamente indicare Quale era quella direzione? Grazie Sniff, sniff Riesci a affiutare il profumo Delle bacche da quella parte? E torniamo alla ricerca Dei nostri indizi Mangia pure la tua bacca, piccolino Ci vuole troppo tempo Esprimo l'ultimo desiderio Zip, zap, zè, scelgo, zè! Su, svegliati, Crescino Il desiderio sia vera! Crescino? Facciamo crescere questo piccolo germoglio Facciamolo riempire di bacche Wow! C'è l'ultimo desiderio Non preoccuparti L'ho trovato Zip, zap, zè, scelgo, zè! Su, svegliati, stacolino Il desiderio sia vera! Vedi quel masso gigante Che blocca la strada? Dobbiamo renderlo più piccolo Evviva! Incredibile! Ottimo lavoro, Staturino Il percorso è sgombro Andiamo! Oh no! Fermi tutti! Il percorso non è sgombro Guardate! Sono stati quei cristalli A bucarmi la ruota Se ci passiamo sopra Anche le nostre gomme esploderanno Sono troppi perché possiamo rimpicciolirli Ho trovato! Staturino? Rimpicciolisci noi, per favore Questa proprio non me l'aspettavo Forza, piloti! Partiamo! Rimpicciolisci noi, adesso viene il velo! Oh mamma! Yuhuuu! Yeah! Woohoo! Stai godendo la corsa? La mia bibita! Sono un gatto pilota da corsa! Preparati a farci tornare grandi, Staturino! Questa non è la mia fermata! Non si mangia e non si beve sull'autobus, capito? Grazie, Staturino! È l'ora di tirare! Zip, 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 zip! Su, svegliati il cordicello! Il desiderio sia vera! Ci serve un laso, così puoi aiutarci a tirare giù l'autobus Puoi farlo! So che ce la puoi fare, cordicello! Ci impiegheremo tutta la giornata? Puoi farcela, cordicello! Lo so che puoi! Oh! Scusate! Attenzi! Sì, evviva! Decidiamo! Pronti a ripartire! Ottimo lavoro, cordicello! Già! Un enorme grazie da parte mia! E mia! Mani dentro all'autobus! Uppalù! A letto nello zainetto! Cubolo, ci serve un bel po' di tremolio! Fix up, se scelgo te! Su, svegliati Cubolo! Il desiderio sia vera! Allora Cubolo, ho bisogno che tu faccia oscillare Griselda portandola al sicuro! Pronto? Ecco qua! Resulta! Polla più veloce che puoi e incopri la grismobile! Dove stai andando? Bravissimo Cubolo! Ottimo lavoro! Grazie Cubolo!